Pace, shalom, buongiorno, la shalom di Gesù Cristo. Leggiamo oggi la terza parte del Vangelo di Luca. Luca aveva un ministero insieme all'Apostolo Paulo, e Luca non era un ebreo, Luca era una persona che amava la storia di Gesù Cristo. Forse lui neanche ha conosciuto Gesù personalmente, e Luca ha avuto il desiderio di scrivere questo Vangelo, ma Luca e Atti degli Apostoli è tutto insieme. È scritto da Luca. E poi c'è lì Teofilo, che è l'amico di Dio, a chi Luca ha messo scritto lì su questa persona. Molti dicono che può essere uno e altri, chi è, cos'è, amico di Dio, è una persona, non è una persona, può essere anche l'Apostolo Paolo, può essere, non lo so, ma l'importante è che Luca ha scritto Vangelo di Luca, che è meraviglioso, e anche ha scritto Atti degli Apostoli. Amen. E Luca non era un apostolo, non faceva parte di quelle 12 apostoli, ma neanche anche Marco non faceva parte del 12 apostolo, però Marco era di mamma ebrea, ma Luca non era di mamma ebrea. Allora leggiamo qui, che Dio vi benedica, voi a me, perché possiamo capire meglio la parola di Gesù Cristo. E oggi cominciamo a Luca 1, 39, versetto 39, avanti. In quei giorni Maria si alzò e andò in fretta verso la regione montuosa in una città di Giuda. Entrata nella casa di Zaccaria, salutò Elisabetta. Appena Elisabetta ebbe udito il saluto di Maria, il bambino sussultò nel suo grembo. Elisabetta fu colmata di Spirito Santo. Amen, glória a Dio, alleluia. Giovanni, prima di nascere, era pieno dello Spirito Santo. Anche la sua mamma Elisabetta. E allora pensa Maria, la mamma di Gesù, che Dio ha scelto per nascere in questo mondo. Glória a Dio, santo, santo.
perché dove la luce sta, le tenebre deve uscire. Dove la luce entra, le tenebre deve uscire. Não pode rimanere le tenebre dove la luce de Jesus está. Se uma pessoa diz a te que c'è lo Espírito Santo, mas é uma pessoa que lhe piace estar em pecado, é uma pessoa cativa, bruta. Ma dove la luce entra, le tenebre deve uscire. È così. Vieni con noi, Signore. E Elisabetta, piena dello Spirito Santo, e exclamou em em alta voz: Benedita tu fra le donne, e benedetto il frutto del tuo grembo. Amém? Que era o fruto del grembo de Maria? É Jesus Cristo, é Deus que te ha fatto uomo. Aleluia. Deus que é venuto da noi. Glória a Deus. Na Gênesis 3, credo que é 3, se parla ali di quella donna, che di quella donna veniva che metteva i piedi sulla testa della serpente. Allora arriva questa donna, Maria, la donna più importante della Bibbia. Molte persone sono due estremi. Uno idolatra Maria, altro gruppo, questo che si chiama protestante, disonora Maria. Uno idolatra, altro gruppo disonora, non riconosce la importância di lei. Ma noi dobbiamo leggere la Bibbia e fare attenzione. A chi merita onore, dà onore. Amen? La Bibbia dice: non avete paura. Non sia esagerato da nessuna parte. Non sia tanto cattolico e non sia tanto protestante. Abbia un equilibrio per la gloria di Gesù Cristo. Vieni con noi, Signore. Amen. Benedetta tu fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo. A che cosa devo che la madre del mio Signore, di mio Adonai, perché Signore viene dall'ebraico e si dice di Adonai, dell'Eterno. Amen. A che cosa devo che la madre del mio Signore, di Adonai, dell'Eterno, venga a me? Fa attenzione che gli ebrei non chiama qualcuno di Adonai. Ma prima di Gesù nascere, Elisabetta dice: la mamma del mio Adonai. Amen? Venga da me. Elisabetta ha pensato: ma Dio ha scelto me per ricevere la madre
del mio Signore Adonai. Elisabetta è la prima persona che ha riconosciuto. Lei e quelli bimbo che era in suo grembo. Amen. Glória a Dio. Ha riconosciuto la importância di Gesù Cristo e la mamma del mio Signore, del mio Adonai. Andiamo avanti. Ecco, appena il tuo saluto è giunto ai miei orecchi, il bambino ha sussurrato di gioia nel mio grembo. E beata colei che ha creduto nell'adempimento di ciò che il Signore, l'Adonai, amen, l'Eterno, le ha detto. L'angelo Gabriele è venuto da Maria e ha detto che da lei veniva il figliuolo di Dio Eterno. E lei disse, ma io non conosco nessun uomo, lei non aveva nessun rapporto con nessun uomo. Amen. E poi l'angelo Gabriele ha detto, ma è figlio da Dio. E ha spiegato a Maria come sarebbe. Scusa che alcune parole io dimentico. E Maria ha detto sì, e ha accettato. Per questo Elisabetta ha detto, è beata colei che ha creduto nell'adempimento di ciò che il Signore ha detto. Il Signore Adonai è Hashem, quelli che gli ebrei dicono Hashem. Amen? Andiamo avanti. E poi Maria fa un cantico, ma io penso che poche volte nella vita di Maria che è stata molto difficile la vita di Maria dopo aveva il figlio di Dio nel grembo. Io penso che realmente è stato troppo difficile per lei. Molte persone non credevano in lei. Fino ad oggi ci sono delle persone che parlano bugia su Maria. Io penso che quel giorno è stato un giorno molto felice per Maria. Molto felice. Non lo so quando. Penso che altro giorno che lei è stata molto felice è quando è nato Gesù. Altro giorno che lei è stata molto felice è quando Gesù appare risuscitato. Io penso che ha avuto poche volte che lei era tanto felice, perché pensa la situazione di Maria. Quelli che era promessa matrimonio neanche sapeva cosa stava succedendo con lei. Prima lei è andata da Elisabetta, lì ha chiacchierato, ha rimasto 3 mesi lì. Forse, non lo so, pensiero mio, se Giuseppe dice non ci accetto, forse lei andava da Elisabetta a abitare insieme, non lo so. Ma grazie a Dio che l'angelo anche appare a Giuseppe e il Giuseppe anche ha creduto. Amen? Amen, amen, glória a Dio.
Andiamo a leggere, continuo a leggere, andiamo ora i canti di Maria. È bello, bello, bello. L'anima mia magnifica il Signore, Adonai Hashem. Sempre que tu lês nella Bíblia nostra sia la língua portuguesa, italiano, espanhol ou altri, sempre que tu lê de Signore, si parla di, qui lei parlava di Adonai, di Hashem, dell'Eterno. Dopo Cristo è morto, ressuscitato, i discepoli chiamano lui di Signore, di Adonai. Prima chiamava mestre, ma da piccolo era appena un bambino. E quando Elisabetta parla mio Signore, stava parlando del Dio di Israele. E quando Maria fa questo cantico e dice il mio Signore, anche parla di Dio di Israele, di Hashem, di Adonai. Fa attenzione. E lei disse, l'anima mia magnifica il Signore, l'Eterno. Il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore. Amen? Dio è il nostro Salvatore e Egli è venuto attraverso Gesù Cristo per salvarci. Perché ha guardato l'umiltà della tua serva. Amen. L'umiltà di Maria era una persona che non aveva niente materiale. Era uma giovinezza. Appena aveva la promessa di sposare Giuseppe. Forse neanche più la mamma aveva. La storia, il film mette una mamma per Maria, ma noi non sappiamo neanche se Maria aveva la mamma. La storia racconta che la mamma si chiamava Anna, il papà Giacchino, come si dice in portoghese? Non lo so. In portoghese si dice Joaquim. Italiano, Giacchino, non lo so come si dice. Ok, ma andiamo avanti. Ma quindi non parla niente, appena lei dice la umiltà della tua serva. E noi sappiamo che Maria era uma persona semplice. Abitava in una villetta povera. Amen? D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata, beata, benedita. È una persona beata, è una persona benedetta. Amen? Gloria a Dio. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Lei ha fatto una profezia. E Maria è una benedetta da Dio eterno. Amen, amen, amen. Grande cosa ha fatto per me l'Onnipotente, il Dio di Israele. Il Santo, il suo nome, Santo, Santo, separato dal peccato. Una persona santa separata del peccato, del male. E disse, grande cosa ha fatto per me l'Onnipotente, il Santo. È il suo nome. Qui lei stava parlando com il
Dio di Israele. Di generazione in generazione la misericordia per quelli che lo temono. È questo che ti manca insegnare in chiesa. Temore a Dio l'Eterno. Andiamo avanti. Ha spiegato la potenza del suo braccio. Ha disperso il superbi nei pensieri del loro cuore. Amen. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore. I superbi sono dispersi da Dio. Oh Gesù, vieni con noi. Come si dice? Ha rovesciato i potenti dai troni. Dio ha fatto questo. Ha disperso i superbi, ha rovesciato i potenti dai troni. Ha innalzato gli umili. Ha ricolmato di beni gli affamati. Amen. Ha rimandato i ricchi a mani vuote. Amen. I ricchi va via a mani vuote. Oh Signore, abbia pietà di noi. Ha soccorso Israele suo servo, che Israele è anche Giacobbe. Quando Dio ha soccorso Giacobbe e la sua discendência, tutte le sue generazioni. E anche Maria fa parte della generazione di Giacobbe. Quell'epoca non c'era un stato chiamato Israele. Non c'era. Ha soccorso Israele e che parla di Giacobbe, suo servo, ricordandosi della sua misericórdia, come aveva detto ai nostri padri, per Abramo e la sua discendência per sempre. Abramo, Isacco e Giacobbe. Per Abramo e la sua discendência per sempre. Maria rimase con lei circa 3 mesi, poi tornò a casa sua. È stata lì con Elisabetta 3 mesi, penso che dopo è nato Giovanni, lei è andata a casa. E poi quando arrivava a casa doveva risolvere quel problema con Giuseppe. Leggiamo qui si dice così. Per Elisabetta, intanto, si compie il tempo del parto. E diede alla luce un figlio. I vicini, i parenti udirono che il Signore aveva manifestato in lei la sua grande misericordia. Amen. Elisabetta era come Sara.
non poteva aver figlio, era vecchia. Ma Dio ha fatto grande misericórdia su Zaccaria e Elisabetta. E si rallegravano con lei. 8 giorni dopo vennero per circoncidere il bambino e volevano chiamarlo con il nome di suo padre Zaccaria. Ma sua madre intervenne: non si chiamerà Giovanni. Perché? Perché Dio già aveva parlato a lei che era Giovanni. Ma lei non chiacchierava com Zaccaria. Ricorda que Zaccaria estava muto porque não credeva, não acredito nell'angelo del Signore. E Elisabetta disse: não chiamará Zaccaria, ma Giovanni. Zaccaria era um sacerdote del tempio. E loro pensavano che anche Giovanni sareste un sacerdote del Tempio, ma non era quel piano che Dio aveva per Giovanni, il figlio di Elisabetta e Zaccaria. A volte io e tu pensa che è una cosa e è un'altra. E poi Elisabetta ha detto: chiamerà Giovanni. Le dissero: no, c'è nessuno della tua parentela che si chiami con questo nome. Allora domandavano con cenno a suo padre. Fino a quest'ora Zaccaria ancora non parlava. E ha domandato attraverso i segni a suo padre come voleva che si chiamasse. Egli chiese una tavoletta e scrisse Giovanni, è il suo nome. Tutti furono meravigliati. All'istante lì si aprì la bocca. Allora Zaccaria ritorna a parlare. Dopo ha scritto Giovanni il nome del figlio in quei giorni della circoncisione, e lui ritorna a parlare, apre la bocca e gli scioglie la lingua e parlava benedicendo Dio l'Eterno. Tutti loro vicini furono presi da timore e per tutta la regione montuosa della Giudea si discorreva di tutte queste cose. Tutti coloro che le udivano le custodivano in cuore loro, dicendo: che sarà mai questo bambino? E davvero la mano del Signore era con lui. Amen. Com Giovanni. Fermiamo qui.
per la gloria di Dio Padre. Amen, amen, amen. Che possiamo leggere la Bibbia con la mente aperta per capire, non prendere nelle dottrine che hanno creato. Grazie a Dio abbiamo la Bibbia per leggere. Allora leggi il Vangelo. Che Dio ti parla. Dio ti dà la rivelazione. Penso che non conosciamo molto la storia. Che Dio sia con noi, che Dio vi benedica. Che Dio benedica ognuno che ascolta la parola di Gesù Cristo. La storia, il Vangelo, quelli che gli apostoli ci hanno lasciato, scritto. Ognuno che legge sia benedetto dal Signore. Io vi benedico nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, con la benedizione della salute, della prosperità, della pace, nel nome di Gesù, oggi in eterno. Amen, amen, amen. Pace.